piccolo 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 scusa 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 spiacente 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 pazzo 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 dolce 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 lavaggio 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 sandwich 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 bomba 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 posta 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 piccolo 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 Pazzo, dolce, dolce, naso, naso, lavaggio, lavaggio, sandwich, sandwich, bomba, bomba, posta, posta, dado, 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 pensare, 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 aiuto, aiuto dentista dentista viola viola manzo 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 conoscere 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 foresta foresta astuccio astuccio punto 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 dentista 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 uovo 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 buco buco topo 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 in giro in giro in giro in giro di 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 uovo nana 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 uovo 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 nana uovo dopo Dopo, dopo, nonno, nonno, giù, giù, con tanti, con tanti. Orologio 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Passo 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 Penne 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 Grazie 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 Poliziotto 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 Paliziotto Raccontare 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 TRASPORTARE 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 FERMARE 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 POLLICE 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 OROLOGO OROLOGO GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE PASSO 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 PELE PELE GRAZIE GRAZIE POLIZIOTTO POLIZIOTTO RACCONTARE RACCONTARE TRASPORTARE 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 BENE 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 VECCHIO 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 ANCORA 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 PALLAVOLO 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 DIPINGERE dipingere nel riempire eroi eroe forbici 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 bene bene prendere in prestito vecchio vecchio ancora ancora pallavolo pallavolo dipingere nel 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 riempire riempire eroe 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 forbici forbici colla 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 mucca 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 tartaruga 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 restare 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 femmine femmina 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 nero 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 gioia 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 Nerono giardino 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 grigio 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 Lavoro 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 Colla Mucca Mucca Tartaruga Restare Restare Femmina Femmina Nero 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 Gioia Gioia Giardino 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 Grigio Grigio Lavoro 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 Su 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 Seguire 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 Lezione Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Solo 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 Malato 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 Asciutto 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 Immagine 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 Assente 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 Braccio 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 Su Su Seguire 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 Solo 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 Malato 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 Asciutto Asciutto Immagino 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 Mangiare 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 Fumo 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 Ginocchio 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 Camicia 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 Cravatta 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 Sposare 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 ufficiale tesoro tesoro mangiare fabbrica fumo infermiera ginocchio ginocchio camicia camicia cravatta cravatta sposare sposare ufficiale ufficiale tesoro tesoro fresco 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 amaro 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 trigione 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 nipote mnipote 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 cavallo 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 pantaloni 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 menzogna menzogna guardia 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 prendere capo fresco amaro prigione nipote cavallo pantaloni menzogna guardia prendere capo povero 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 sedia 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 pregare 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 pulito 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 mostrare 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 lode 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 madre marrone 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 chiamata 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 vedere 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 lode povero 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 sedia povero povero sedia PULITO MOSTRARE LODE MADRE MARRONE CHIAMATA VEDERE MUCCA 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 BASSO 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 GAMBA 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 OTTENERE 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 GRANDE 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 BELLA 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 TENERE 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 MOSS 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 STIVALI STIVALI CORAGGIOUSO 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 BOCC María BOCCA BOCCA BACO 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 grande bella paura mossa stivali coraggioso coraggioso studia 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 maiale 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 cio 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 libro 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 animale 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 Scrivi. Dormire? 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 Figlia. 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 Gomito. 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 Studia. Studia. Maiale. Maiale. Mela. Mela. Zio. Zio. Libro. Libro. Animale. Animale. Scrivi. Scrivi. Dormire? Dormire? Figlia. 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 Gomito. Gomito. Matita. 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 Zanziara. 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 Pepe. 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 Godere. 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 Ridere. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Calcio. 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 Bene. Bellino. Pergamela. Pergamela. p Innenazzo. Pergamela. debgamela. подумela. Pergamela. Pergamela. Difficile. Dito del piede. Matita. Zanzara. Zanzara. Pepe. Pepe. Godere. Godere. Ridere. Ridere. Il petto. Il petto. Calcio. Calcio. Bere. Bere. Difficile. Difficile. Dito del piede. Dito del piede. Pasto. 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 Magro. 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 Segreto. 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 Valle. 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 Leggere. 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 Osso. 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 Notare. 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 Orso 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 Righello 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 Bollire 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 Pasto Pasto Magro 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 Segreto Segreto Valle Valle Leggere Leggere Osso Osso Notare Notare Orso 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 Righello Righello Bollire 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 mettere contare contare orgoglio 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 cane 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 adesso adesso caldo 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 calzini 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 invitare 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 destra destra mettere mettere contare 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 orgoglio orgoglio cane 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 delfino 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 calzini calzini invitare invitare male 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 vittoria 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 parfalle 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 sedersi ciotola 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 ponte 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 presto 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 palcoscenico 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 piace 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 male male vittoria vittoria farfalla farfalla avere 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 sedersi sedersi ciotola piacere coi ciotola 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 ponte ponte Presto Presto Palcoscenico Palcoscenico Piace Piace Programma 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 Lungo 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 Cibo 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 Pagare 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 Blu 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 Presto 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 Rompere O rompere O rompere O rompere O rompere All'uno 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 Grido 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Programma Programma Lungo Cibo Pagare Pagare Blu Blu Presto O rompere O rompere All'uno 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 Grido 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 A buon mercato Lento A buon mercato Lento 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 Gatto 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 dire dire capra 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 elefante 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 giallo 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 arrabbiato arrabbiato interruttore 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 passaggio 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 Lento Lento Gatto Gatto Hanatra Hanatra Dire Capra Capra Elefante Elefante Giallo Giallo Arrabbiato Arrabbiato Interruttore Interruttore Passaggio Passaggio Torre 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 Sangue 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 Votazione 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 Borsa Modificare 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 Cantare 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 Memoria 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Piangere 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 Torre Torre Sangue Sangue Votazione Votazione Borsa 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 Modificare Modificare Cantare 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 Memoria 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Piangere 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 Giocare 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 Sporco Trova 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 Brutto Brutto Coniglio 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 il giro punto caramella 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 alto alto barbiere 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 finire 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 sporco trova trova brutto brutto coniglio coniglio il giro il giro punto punto caramella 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 alto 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 barbiere barbiere finire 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 dente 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 insieme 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 Volere Volere Aspro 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 Assetato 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 Colore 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 Muscolo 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 Palestra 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 Morire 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 Nonna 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 Dente Dente Insieme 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 Volere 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 Aspro Aspro Muscolo Rosso Assetato Asmetato O Passo Assetato O Coro O A Si Aspetato palestra morire nonna raccogliere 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 aquilone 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 orecchio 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 pane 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 aula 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 bagnato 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 rana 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 mano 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 genitori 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 tecquino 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 raccogliere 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 aquilone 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 orecchio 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 rana pane pane Aula Bagnato Rana Mano Genitori Taquino Vivere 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 Spalla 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 Tritare Tritare Venire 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 Leone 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 Messaggio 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 Vendere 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 Partire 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 coltello viaggio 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 vivere vivere spalla spalla tritare venire venire leone leone messaggio messaggio vendere vendere partire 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 coltello coltello viaggio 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 romanzo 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 pisello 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 crescere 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 copervare colpire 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 famiglia spingere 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 stomaco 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 acquistare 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 preoccupazione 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 molto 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 romanzo romanzo pisello pisello crescere crescere colpire colpire famiglia famiglia spingere spingere stomaco stomaco acquistare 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 preoccupazione preoccupazione molto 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 triste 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 abbaiare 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 figlio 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 riposo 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 Guarda. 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 Pollo. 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 Uccidere. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Pompiere. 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 Freddo. Pompiere. Freddo. Pompiere. Abbaiare Abbaiare Figlio Figlio Riposo Riposo Guarda Guarda Pollo Pollo Uccidere Uccidere Tempo meteorologico Tempo meteorologico Pompiere Pompiere Freddo Freddo Arretrato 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 Imparare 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 L'immigrante Scudaci Cosm когда Cap Facile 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 Giacca Indossare Indossare Pesce Pesce Dito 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Presente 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 Arretrato Arretrato Imparare Imparare Chiedere Chiedere Facile Facile Giacca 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 Indossare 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 Pesce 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 Dito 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Umano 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 Attraverso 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 Debole. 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 Insegnare. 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 Scarpe. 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 Amico. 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 Piatto. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. umano umano padre padre attraverso attraverso pieno pieno debole debole insegnare insegnare scarpe scarpe amico amico piatto piatto sorriso sorridere sorriso sorridere riso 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 perdere riso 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 Catturare Correre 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Copia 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 Zucchero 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 Forte Indietro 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 Riso Riso Perdere Perdere Sopra Catturare Sopra Catturare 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 Correre Correre Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Forte. Indietro. Indietro. Turno. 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 Acqua. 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 Fiore. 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 Selvaggio. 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 Marmellata. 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 Cappello. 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 Prima. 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 Aquila. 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 Visita. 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 Chiaro. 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 Turno. Turno. Acqua. Acqua. Fiore. Fiore. Selvaggio. Selvaggio. Marmellata. Marmellata. Cappello. Cappello. Prima. Prima. Aquila. Aquila. Visita. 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 Chiaro. Chiaro. Collo. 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 Gonna. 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 corto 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 porta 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 insegnante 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 gesso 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 corpo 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 ascolta ascolta moneta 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 collo collo gonna gonna corto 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 porta porta insegnante insegnante gesso gesso corpo corpo autunno ascolta moneta verde verdi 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 capire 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 saltare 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 inviare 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 infornare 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 piede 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 pulire friggere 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 Uso. Verdi. Verdi. Capire. Capire. Saltare. Saltare. Inviare. Inviare. Infornare. Infornare. Scrivonia. Scrivonia. Piede. Piede. Danza. Danza. Friggere. Friggere. Uso. Povimento. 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 Verdura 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 Bisogno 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 Odiare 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 Speranza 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 Caccia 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 Taglio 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 Agizar Taglio Lonti Taglio Volare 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 Enorme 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 Pavimento Pavimento Verdura Verdura Bisogno Bisogno Odiare Odiare Speranza Speranza Caccia Caccia Taglio Taglio Camminare Camminare Volare Volare Enorme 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 Pranzo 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 Zia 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 Arrivo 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 Guidare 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 Provare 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 Cucinare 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 Vivo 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 Spazzola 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 Formica Pranzo Zia Sia Arrivo Arrivo Serratura Serratura Guidare Guidare Provare Provare Cucinare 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 Vivo Vivo Spazzola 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 Formica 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 Tirare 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 Soffio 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 Bicicicletta Bicicletta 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 conservare affamato risposta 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 volpe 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 serpente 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 dietro a dietro a soffio soffio cena cena bicicletta bicicletta conservare conservare affamato affamato risposta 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 volpe volpe serpente serpente dietro a dietro a appena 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 ventoso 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 contro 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 squillare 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 tenere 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 prima colazione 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 Lieto. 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 Viso. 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 Dare. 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 Giovane. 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 Appena. Appena. Ventoso. Ventoso. Contro. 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 Squillare. Squillare. Tenere. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Lieto. E patch this. Lieto. Lieto. Viso. ỉ000 Giovane Fortuna Fortuna Stare in piedi Stare in piedi Maiale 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 Parlare Parlare Occhio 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 Forchetta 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 Disegnare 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 Veloce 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 Sognare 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 Fortuna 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 Stare in piedi Stare in piedi Maiale Maiale Nuvoloso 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 Forchetta Disegnare Disegnare Veloce Veloce Sognare Sognare Amore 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 Cucina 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 Medico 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 Patata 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 Esame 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 Costa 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 Aspettare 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 abiti costoso costoso latte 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 amore amore cucina medico medico patata patata esame esame costa costa aspettare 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 abiti abiti costoso costoso latte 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 Grazie a tutti